We don't understand Italian. Ok, bene. Amen. Il messaggio di oggi è nel libro di Marco 16, The message of today is Mark 16, dal 15 from 15 al versetto 18. to 18. Leggeremo nel nome di Gesù Cristo di Nazaret. We read in the name of Jesus. E disse loro: andate per tutto il mondo, predicate il Vangelo a ogni creatura. Chi avrà creduto e sarà stato battezzato sarà salvato, ma chi non avrà creduto sarà condannato. Questi sono i segni che accompagneranno coloro che avranno creduto. Nel nome mio scacceranno i demoni, parleranno in lingue nuove, prenderanno in mano dei serpenti, anche se berranno qualche veleno, non ne avranno alcun male. Imporranno le mani agli ammalati e essi guariranno. Amen? Amen. Chi crede che questa parola è verità? Vorrei Who sapere. believe that this word is truth? E quanti miracoli sono tra di noi? How many miracles among us? Chi crede che questa parola è verità? Who believe in this E quanti miracoli sono tra di noi? How many miracles among us? Se noi crediamo che questa parola è verità, If we believe this word is true, vuol dire che noi tutti siamo in grado di pregare per i malati e di guarire i malati. everyone shall pray for the sick, they shall receive their healing. Non è scritto qui It is not written here. che solo il pastore. It's only the pastor. Non è scritto qui It's not written here. solo il bishop. Only bishop. È scritto qui It's written here. quelli che Anyone crederanno. that believe. Amen? Amen. Quelli che crederanno. Anyone who believe. Chi crede in questa parola? Who believe in this word. Chi ha già pregato Who per pray? un malato? Who pray for sick. Chi ha già imposto le mani sul malato e il malato è guarito? Who is sick shall receive healing. Chi ha già convertito il cuore di un fratello? Anyone who converts, brother. La parola di oggi The word of today è sull'obbedienza dei comandamenti di Dio. is obedient to the commandment of God. Ma prima di entrare nell'obbedienza del comandamento di Dio, Before we speak of the obedience of the commandment of God, vogliamo vedere un po' la genesi we want to see a little in Genesis, della nostra vita cristiana. the life of a Christian. Come noi As we siamo lontani are fighting a battle dalla parola che noi leggiamo. for the word we are reading. Allora andremo nel libro di Genesi, Let's go to the book of Genesis, nel versetto 1, verse 1. se lo potete mettere. Dal versetto 2, dal capitolo 1, versetto 2. Chapter 1, verse 2. Si scrive così, si dice così: la terra era informe e vuota, le tenebre coprivano la faccia dell'abisso e lo Spirito di Dio aleggiava sulla superficie delle acque. Andiamo a 3. Dio disse: sia luce, e luce fu. Amen? Amen. La terra era piena di tenebre. And the earth was full Prima with della darkness. creazione. Before the creation, the world was full with darkness. Amen. Amen. E noi We viviamo nelle tenebre senza che noi ci rendiamo conto. are living in the darkness without knowing God.
la sorella ha letto qualcosa Our sister read something parlando di Cristo, speaking about Jesus, parlando del sacrificio di Cristo per ciascuno di noi. speaking about the sacrifice of Jesus upon us. Ma a volte It was empty. non siamo consapevoli We didn't know this, di questo sacrificio. but the sacrifice he made. Sembra Always, come una storia che ci raccontano ogni giorno. it's just like a story telling every day. Veniamo, We are coming here, ascoltiamo, listening, usciamo, going out, diciamo che il pastore ha parlato bene, saying this pastor speak very well. ma questa parola But this word, non rimane nel nostro it cuore. didn't remain in our hearts. È come se noi As we are, avevamo we have udito una parola as a word solo all'istante, for the starting, poi uscendo, going out, quella parola non trova posto. but the word don't have chance inside you. Vuol dire, We can say il nostro cuore our heart è ancora nelle tenebre. is in darkness. Amen? Amen. Qui si dice che quando Dio parlò, When God speak, la luce è arrivata. I say the light was. Che fa la luce? Who made the light? Che fa la luce? Who made the light? La luce apre gli occhi. The eye La open your luce ci eye. mostra la via. It demonstrates the way. La luce ci mostra il prossimo che è accanto a noi. And the light show us where we are La going. luce ci mostra i nostri difetti. It will make an event. Quando siamo nel buio, When we were in darkness, non vediamo i nostri difetti. we don't see our event. Non vediamo il prossimo. We don't see the next person. Ma quando c'è la luce, But when there is light, vediamo quello che è accanto a noi. we see who is closer to Ci us. riguardiamo anche noi stessi. We can still see ourselves. Se avevamo dei difetti, If we have an effect, li vedremo. we will see it. Quando viene a mancare la luce, When we lack of light, quando siamo nell'oscurità, when we are alone, non vediamo niente. we see nothing. L'abbiamo letto As we read, che quelli che crederanno for anyone that believe, saranno in grado they are being called di guarire, or healing di salvare. to save. Ma noi ci guardiamo ora And we are seeing today, se noi siamo in grado di salvare. if we are in a past to save, La responsabilità è di ciascuno di noi. the responsibility is upon us. Il nome che ci è stato dato The name he has given di cristiano as a Christian vuol dire can say seguaci di Cristo. the service of God, of Christ. Tutti noi Among us, siamo seguaci di Cristo. we are to say for Jesus. Quando ho chiesto all'inizio chi crede in questa parola, As we said for the starting, anyone noi that tutti believes this abbiamo one, alzato la mano. everyone lift up his hands. Ma quando si crede in questa parola, Anyone that believes on this word, vuol dire che abbiamo assunto una responsabilità. we have responsibility. Amen? Amen. Ogni volta noi diciamo amen. Anytime we say amen, Sapete chi è amen di Dio? amen made God. Noi ogni giorno quando diciamo amen, Any day we say amen. vuol dire che noi proclamiamo il nome di Gesù come Signore e Salvatore. That is why we are proclaiming the name of Jesus as a Lord and Savior. È scritto, It is written, non lo dico io. not I that says it. Apocalisse 3. And Revelation 3, È scritto. it's written. Se lo vogliamo leggere, We can read. andiamo a prendere Apocalisse 3:14. Let's read Revelation 3:14. All'angelo della chiesa di Laodicea scrivi, creazione di Dio. Continuiamo. Conosco le tue opere, tu non sei né freddo né caldo. Magari tu fossi freddo o caldo. Andiamo. Siamo su 3:14. Ma poi sei tiepido, non sei ciò né freddo né caldo, sto per vomitarti dalla mia bocca. Amen? Amen.
noi non riceviamo la parola come dovrebbe, come si chiede nell'Antico Testamento. We don't receive the word that is written in the Old Testament. Viviamo troppo le nostre emozioni, We are living our own emotion. ma quando già lui stesso dice, On the same sales, negli Atti degli Apostoli, the Acts of Apostle, da 17 a 12, from 17 to 12, io effonderò su di voi I will be with you all e sui vostri figli and your children il mio spirito. in my spirit. Vuol dire che ciascuno di noi che ha accettato Gesù come Signore e Salvatore For anyone that received Jesus Christ, the Lord and Savior, dovrebbe avere lo spirito in lui. you have to receive the Holy Spirit. Dovrebbe avere lo spirito di Dio. You have to receive the Spirit of Lo God. stesso spirito che galleggiava sulle acque. And the same Spirit that will move E quello about our stesso body. spirito che Dio proclamò la luce. The same Spirit that proclaim light. E quella luce dovrebbe essere in ciascuno di noi. And that light have to be among us. Quando andiamo a vedere nel libro di Giovanni 1, As we read the book of John, chapter 1, da 1 a 4, for 1 verse 4, che cosa è scritto? what is written there? All'inizio era la parola. And La parola era con Dio e Dio era la parola. in the beginning was the Word was with God, and the Word was God. E tutte le cose sono state fatte con questa parola. Everything was created by the Word of God. Amen? Amen. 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 Siete con me? Amen. Vorrei sapere se mi state seguendo. I want to know if you are following. Le cose che noi leggiamo, The things we read, li dobbiamo metabolizzare. you cannot realize it. Li dobbiamo riflettere ogni volta su quello che noi leggiamo. We have to reflect anything we read sometimes. Non è una questione di emozione, But it's not an emotion. non è una questione di bene It's not because you live well. per la carne, It's by the flesh. ma è una questione di bene per lo spirito. You have to live well by the Spirit of God. Non è una questione del nostro orecchio carnale, It's not the question of our ear for ma è listening. una questione dell'anima. It's the part of the soul. Il Signore davanti alla Samaritana When the Lord was before the Samaritan woman, diceva: he says, verrà il momento a time shall come, che i veri adoratori del Padre the true worshipper of the Father, adoreranno il Padre in spirito e verità. he worship the Lord with the Spirit and truth. Non si adora con la carne. It's not worshiping by the flesh. La carne perisce, The flesh shall perish, perché la carne ha un altro desiderio. because flesh has its own desire. Quando si viene da Dio, But the true God, si prega con lo spirito. he prays by the Holy Spirit. Dobbiamo fare sedere la parola nel nostro spirito, We have to fill the world with our own spirit, ma non con la carne. not by our flesh. Allora andiamo a leggere in Giovanni 20, 22, Let's go and read John 20:22. che dice la parola in Giovanni 20, 22. John 20:22 says the word. Amen? Amen. Detto questo, soffiò su di loro e disse: ricevete lo Spirito Santo. A chi perdonerete i peccati saranno perdonati, a chi reterete saranno ritenuti. Amen? Amen. Soffiò su di loro. Breathe upon them. È lo stesso di ricevere lo Spirito Santo, soffiò su di loro. He breathed upon the Holy Spirit upon them. Chi soffiò su di loro? Who breathed upon them? Amen? Amen. Chi aveva soffiato su di loro? Who breathed upon them? Chi aveva soffiato su di loro? Who breathed upon them? Vorrei chiedere, potete rispondere, chi aveva soffiato su di loro? Jesus. Noi tutti abbiamo la risposta, sappiamo che è il Cristo che soffiò su di loro. So Jesus who breathed upon them.
Ma lo stesso che ha soffiato su di loro dice che su ciascuno di noi And the same ha person, effuso lo suo Spirito Santo. the same, Nessuno è escluso. no one is excluded. Every one of us shall receive the same Spirit. Nessuno è escluso. No one is excluded. Chi crede in questa parola che, Oh. che non è escluso? All believe in this word is not excluded. Se noi crediamo che non siamo esclusi, che abbiamo ricevuto Cristo come Signore e Salvatore, If we are not excluded, we receive Jesus Christ as our Lord and Savior. vuol dire che noi tutti We all, abbiamo assunto la responsabilità. we have a responsibility. E quando verrà il tempo, When the time shall come, chiederanno a ciascuno di noi. He will ask every one of us. Non c'è età che conta, It's not what? non c'è l'età. It's not the Che sono selection. vecchio, Not old, che sono giovane, young, che sono alto, even you are che sono basso. shirts. Ciò che conta è la disposizione del cuore. It's your Perché il matter of heart. Signore sonda, scruta il cuore e i reni. If you open up your heart unto Him, Se noi non abbiamo la disposizione del cuore verso il Signore, if we don't have open up our heart before God di ricevere questa parola to receive this word e di praticarla, and make it into practice, vuol dire che siamo lontani ancora. we are in the same place. Vuol dire che dobbiamo cercare ancora se in noi c'è la luce, We Di have, Dio. if we have to ask if we have the light of God, se abbiamo il soffio di Dio. if we have the brains of Jesus Christ. Quando andiamo a leggere in Apocalisse, When we read Revelation, vediamo che quando il Signore creò l'uomo, when the Lord asked a man, soffiò sull'uomo. He breathed unto man. Amen? Amen. È lo stesso soffio che diede ai suoi apostoli. The same breath He gave unto the apostles. E quando soffiò sull'uomo, When He breathed unto man, disse all'uomo, He said to man, prendi tutto questo You take everything nelle tue mani, in your hands. domina su questo. You have dominion upon them. Ma il dominare To dominion, voleva dire ama questo, you have to say, love this, voleva dire cura questo. care of this. E quando l'uomo, When man, quell'uomo ricevò lo soffio di Dio, when he received the breath of man, era un uomo vivo, he was a living man. era un uomo vivo in sé, He was a living being. aveva la potenza di Dio in sé, He had the power of God poteva dominare sui leoni, to have a dominion poteva over lions, dominare sui serpenti, to have dominion over serpents. su tutti gli esseri viventi, Everything was a living. perché ci sono 4 esseri viventi, There was 4 things living. quelli del cielo che sono gli uccelli, The heaven was in birds. gli animali che camminano sulla terra The animal that was on the land, e quelli che sono nell'acqua, that was in the sea, e siamo noi. and we, Ma noi, a quell'epoca, quando Dio soffiò su di noi, su Adamo e Eva, che When- sono i nostri genitori, when God brings unto Adam and Eve, egli avevano la potenza di dominare su tutto. they had the power to have dominion over everything created. Ma che è successo? What happened? L'ubbidienza mancò a essi. The obedience means Entrò la disobbedienza. through disobedience, Avevano peccato. we've sinned before God. Avevano fatto qualcosa che Dio aveva proibito. We did something where God prohibited. E quando hanno fatto questo, When they did this, avevano perso tutta la potenza di Dio che erano su di loro. we lose all the power God bestowed Non unto man. potevano più dominare su nulla. We don't have power to have dominion, nothing. E si dice, la parola di Dio dice, The word of God says, da Adamo a Mosè from Adam to Moses, c'era soltanto la morte, there was death, perché Dio non c'era più. because there was not God. Amen? Amen. Dio per scendere But God to come, è arrivato all'epoca di Mosè,
He got to labor è sceso con la legge. He changed the law. E nonostante ciò, Instantly, l'uomo ha continuato a peccare. and man continued to sin. Allora Dio, And God, nella sua misericordia, in His world, mandò il suo figlio, He sent His Son, che morì per ciascuno di noi, who died for us, per ridarci la vita, to give us life, per ridarci la forza, to give us power, per ritornare all'alleanza, to have dominion over quella the che fu covenant stabilito that was made con Adamo. with Adam. Lo Spirito di Dio The Spirit of God vuol dire che lo stesso che aveva soffiato su Adamo The same spirit He breathed for Adam, è lo stesso che sta volendo ridare a ciascuno di noi, that same spirit He wants to give every one of per us, svegliare il nostro spirito, to root our spirit, affinché noi until we potessimo avere to have la forza the power di camminare to walk sui serpenti, upon snake, affinché noi until we potessimo avere to have la potenza the power di dominare su tutto. to have dominion Anche over gli everything, spiriti. and through the Spirit of God. Amen? Amen. Ma solo a quelli Only we che accetteranno il Signore come Dio, come Salvatore, only those who receive che Jesus accetteranno Christ as the Gesù Lord come and Savior. Signore e Salvatore. Anyone who receive Jesus Christ as the Lord Chi and di noi Savior. ha già accettato Gesù come Signore e Salvatore? If we receive Jesus Christ as Lord and Che Savior, l'ha già accettato, alzi la mano. lift up your hands if you receive Jesus Christ as your Lord and Savior. Chi realmente crede che ha accettato Gesù come Signore e Who Salvatore? believe that he received guardato Jesus il suo Christ as cuore. the Lord and Savior. He looked unto his heart. E chi sta cercando ad accettare Gesù come Signore e Who Salvatore? is looking for a way to receive Jesus Christ as Lord and Savior? Io sto cercando I am looking for ad accettare to look Gesù for come Signore e Salvatore. to receive Jesus Christ as the Lord and Savior. Vi sembra strano? Vi sembra strano di dire ma come mai sta predicando Gesù, ma sta cercando ancora Gesù? Some always think that how will I be looking for a way to receive Jesus as the Lord and Savior? Because L'Apostolo Paolo dice così: the Apostle Paul says sto so. correndo ancora per andare a prendere il mio premio. He said, I'm running to go and take Non my siamo crown. ancora arrivati I am not yet arrived perché siamo ancora nel cammino. because we are on our way. Se io avevo accettato Gesù come Signore e Salvatore davvero, If I receive the Lord Jesus as the Lord and Savior in the true parlerò way, al mio fratello. I will speak to my brother. Allo stesso momento il mio fratello sarà convertito. The same day, my brother will convert. Porterò l'amore al mio fratello. I will take my love, the love to my Non brother. creerò le divisioni. There is no division. Non parlerò male del mio I fratello. will not speak evil against Non my parlerò brother. male della mia I sorella. will not speak evil against Non my sister. creerò la medidenza. I cannot Non ci sarà disobey. ipocrisia in me, If there is no cussing in ma me, confesserò l'amore. it's love. Perché è nell'amore che c'è la vita. Where there is love, there is life. Allora, chi ha già accettato Gesù come Signore e Who Salvatore? received the Richiedo Lord? ancora. I Chi ask veramente? again, who truly received the Lord as the Lord and Savior? Amen. Amen. Vuol dire che non abbiamo ancora accettato Gesù. Il momento è questo realmente. But we are not yet received Jesus through Che way. il soffio di Dio The breath of possa Jesus. entrare nel nostro cuore, nei nostri narici, It can enter through our heart, affinché i nostri cuori or in our si heart, illuminano to help me della parola di Dio che with salva. humble to the word of God. Amen. Amen. Chi ha già accettato Gesù come Signore e Who Salvatore? will receive the Lord as the Lord and Savior? Pietro, His throne si dice la parola, nei voce- Atti degli Apostoli, in the Act of Apostle. come lui aveva capito che Gesù, They know Jesus. dal timido, They were ashamed era diventato uno che predicava Gesù. that there was a preach of Jesus. Ma la sua prima predicazione The first preaching, salvò 3.000 persone. he said 30,000 Aveva people. accettato 3 Gesù million come people. Signore e Salvatore. Or they received the Lord and Se prima non Savior. capiva,
But if they don't understand ma this, dopo lo Spirito Santo, after the Holy la Spirit vita era tornata in Lui. and the life Quella returned to vita him, vera, it is true. quella vita che diamo agli altri They per will conoscere establish- Gesù vero. They know the truth God. Perché la parola di Dio dice And the word of God says, che quando il Signore ha parlato when nel Giovanni, when the Lord speaks to John, la parola di Dio, the word of God, in quella parola that word, c'era la luce. there was E light. in quella luce che cosa c'era? C'era la vita. In the light there is life. E se noi diamo la vita agli altri. There was life to all the people. Amen? Amen. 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 Chi ha già dato la vita agli altri? Who give light to others. Chi prega quando prega non prega di sé ma prega per gli altri. You don't pray for only O yourself. quando you noi pray for other arriviamo people. vediamo la faccia del nostro fratello triste. You have to pray Al for others. momento noi ci ginocchiamo, As we fall in our knees, ma non lodo per me, but it's not ma for, lodo per il fratello. it's not for brother. Prego per il fratello, Pray for your perché il brother, fratello ha bisogno della gioia. because the brother needs joy. Amen. Amen. L'uomo è tornato sull'egocentrismo. And the man returned to God. Siamo diventati egoisti. We receive pride. Non preghiamo più per gli altri. We don't pray for other people. Preghiamo per noi. We pray for Che Dio mi benedica. May God bless me. Che Dio mi benedica. May God bless me. No, No, no. no. Se la salvezza If salvation è personale, is personal, ma la lode della preghiera for the worship che of noi prayer, offriamo a Dio we è offer per to salvare gli altri. to save other people. Se fosse così, If it is so, Dio non manderà il suo figlio. God will not Non send his avrebbe son. mandato il suo figlio. God will not send his son. Ma Dio ha tanto amato il mondo He said, for God so loved the che ha world, mandato l'unico, ma il He suo unico figlio. He sent the only begotten son. Affinché noi che siamo qui Or in everyone that is here, come si dice? Potessimo essere salvati. to be saved. Amen? Amen. Allora chi ha già accettato Gesù come Signore e Salvatore? Anyone who received the Lord Jesus as the Lord and Savior? Non ancora. Not yet. Hai guardato il tuo cuore? Do you look unto your heart? Fratello Charles, ci metti un po' Galati 5, versetto 22. Put Galatians chapter 2, verse 22. Galatians chapter 20, verse Vediamo un 23. po' Okay, chi ha Christopher. accettato Gesù, che cosa ha nel suo cuore. Il frutto dello Spirito invece è amore, gioia, pace, pazienza, benevolenza, bontà, fedeltà, mitezza, dominio di sé. Amen? Amen. Chi ha il dominio di sé? Who have dominion? Chi dalla sua bocca esce solo le parole giuste? Who is anyone that any good things come out from his mouth? Chi è discreto It is written. quando viene che non lo vedono, When they come, you don't see. ma che Dio è in cielo, che è in cielo, But the Heavenly lo Father sees us. vede nel suo rispetto, nella sua He discrezione. knows all the respect for me available. Chi vive nella dolcezza, quello che si parla, la gioia, pace. He speak of the spirit of joy. Oggi Peace. siamo diventati frenetici. Most of the time we be angry Quando parliamo, when we are speaking. se non parliamo con ipocrisia, We don't speak of hypocrisy. parliamo con frenesia. We speak of the truth. Amen? Amen. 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 Noi conosciamo veramente Gesù? Do we know truly Jesus Christ? Noi obbediamo al Signore? Are we obeying this word? L'abbiamo letto. We Che said, avranno creduto, for anyone that believes, faranno miracoli, they will receive miracle. imporranno le mani sugli altri. They will Non proclaim. aspetteranno gli apostoli, It's not only for non the apostles, aspetteranno il bishop, i pastori, ma loro già con lo Spirito in loro potranno salvare. through the Holy Spirit we are saved. Chi ha già sperimentato l'amore di Who Dio? experience all these things?
Non viviamo per emozione, We are not living by an emotion. ma viviamo per fede. We live by faith. Amen? Amen. Se noi abbiamo questo frutto If we have these fruits che viene soffiato that come with breath, da Lui stesso in ciascuno di noi, the same thing hidden in us, che viene soffiato nei nostri narici, we have to non blow, questi narici, not through our nella nose, nostra anima, but we bring this in our soul. allora in essa Inside of us, esce la luce, from us, we can come outside. sorgono le acque, You feel in the water le acque che tolgono la sete. that was La sorella l'ha detto, le acque che tolgono la sete agli altri, che portano consolazione, che portano salvezza davvero. E quando ciascuno di noi esce da qui, non è più lo stesso, perché ha ricevuto qualcosa di nuovo in sé. Amen. Amen. Se tu esci da qui sei lo stesso, If you come out here the same, vuol dire che non hai incontrato Gesù. you will know that you have not yet received Jesus. Dobbiamo essere in grado, You have to watch. quando vediamo gli altri, If we see other people di lavargli i piedi, washing their legs, di lavargli le braccia, washing mani. their hands, di lavargli la faccia. they are washing their heads. Mi spiego. Noi camminiamo con i We are piedi, walking with our ma i legs. piedi è il travaglio. It's for work. Le mani sono i peccati che noi commettiamo con le nostre mani. Dio dice che le vostre mani sono piene di iniquità. You say our hands Vuol is full dire of che i iniquity. peccati rappresentano, a volte sono nelle nostre mani. It's our hands is full of iniquity. La faccia Our face mostra veramente is like a man. ciò che è nel nostro cuore. We deceive our heart. Amen? Amen. Quando c'è la luce nel nostro cuore, If there is light in our hearts, come la nostra faccia, just like our è face serena, is spring, è piena di gioia. you're full of joy. Diamo agli altri la gioia. You love Il others. nostro sorriso entra nel cuore degli altri. And your love will enter other people's Non hearts. abbiamo paura di niente. We fear nothing. Allora noi siamo in grado di fare questo, di lavare i piedi It's our del beauty to travaglio do this. degli altri, We work for other di people. pulire le mani degli altri They wash e di clean lavare other la people's faccia hands. degli altri. They wash other Dove people's face. c'era tristezza, Where there is anger, noi mettiamo gioia. we have to place peace. Dove c'era il travaglio, Where there is labor, noi togliamo il peso. we remove the Dove heavy. c'era il peccato, Where there is sin, noi rimettiamo la we consolazione. put consolation. Amen. Amen. Allora cominciamo a lavare i piedi degli altri. We have to start to wash the Cominciamo a leg, lavare le mani degli altri. the hands of other people. Cominciamo a pulire la faccia degli They altri. clean other people's face. E il Signore The Lord comincerà veramente a lavorare su ciascuno will di start to noi. work with us. Questo è il messaggio di oggi. This is the message of Ma today. se viene a mancare l'obbedienza, If we lack an tutto obedience, questo non si farà. we cannot do this. Amen. Amen. Preghiamo. Let's pray. Io chiederò a tutti quanti di alzarsi. We ask the whole church to stand in their feet.